Una troia, è una troia, tua sorella, tua sorella una puttana Bastardo, pezzi di pervertito, figlio della scupita bastarda Buono, buono Diamo festa figli di cagna Wow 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 Davy giochi adesso, oppure giochi dopo Ciao Ciao Dani Ciao Dani Lo vieni online, patatone Mi mamma ti sta guardando un film Porco si Gli chiameremmo? Si, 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 si Ehm, dai dammi, dammi dici di 20 minuti che possiamo stare guardando una serie di Vsur Porco dio, 20 minuti so tanti però eh, porco, due Ok, a cozzia, fate una vera d'accoto, dove l'ho staccato Vabbè, ciao ragazzi, mi interessa un cazzo Non mi interessa un cazzo, quando potete entrare in party, ciao segue Vi voglio bene Ciao Ciao, ciao, ciao Anch'io Oh, ma hai detto dark Cosa facciamo? Avviala, avviala, no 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 no, avviala, avviala, avviala Vai vai vai, porco dio Ma stai piangendo? Piangendo? Si Ma quando? Non si piange Ma che cazzo stava piangendo? Forco dio, il contrario, ho tirato giù mezza casa, vieni Sono gli italiani questi, stai vedendo Cosa? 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 Non in difesa Allora, io mi faccio le sega, e tu? Non te le fai perché c'è male su Cosa? WTF? Yes, WTF, why we didn't ban thatcher? They can open whole the walls Man, uh, I am gay We ban thatcher first I am gay You, is uh Big big genius, ok? I'm gay and stupid Non parlare la tua lingua E io piace il saggwitch Mi piace la salsiccia Mi piace la salsiccia